Parliamo di oggetti che sicuramente evocheranno in molti di voi, spero, come è per me, tanti ricordi, tante emozioni per i più anziani, e invece per i più giovani magari anche l'apertura di mondi. Per esempio partirei dalla Monego. La Monego era la scaldina, faceva freddo, non c'era riscaldamento, mai come oggi è attuale questo argomento. E in mezzo al letto, prima di andare a dormire, si metteva prima, era un contenitore di ferro, una specie di grande arrostitore di castagne, ovviamente ermeticamente chiuso sotto, che permetteva di metterci all'interno le braci che nel frattempo tutto il giorno erano andate nella stufa a legna, quella famosa stufa a legna dove si cucinava, si riscaldava, si asciugavano i panni, insomma si faceva un po' di tutto. E queste braci servivano a scaldare il letto, perché visto che le camere erano molto gelide, immaginatevi nelle cascine, quindi qualcuno non se lo immagina, se lo ricorda perché l'ha vissuto, nelle cascine, nelle case di una volta che non c'era riscaldamento, andare a dormire e il letto era veramente gelido. Quindi c'era la Monego, che poi è diventata elettrica, quindi nel mio caso l'ho vissuta solo molto da piccolino, la vera Monega con le braci, e poi è diventata invece elettrica, e poi oggi scaldasonno eccetera, la Monego. Ho dedicato solo a questo oggetto perché è un oggetto che secondo me evoca tanti ricordi, e adesso a seguire vi cito una prima serie di altri oggetti molto evocativi.